Eleonora! Lord Runebee! Mirandolina! Fabrizio! Cavaliere di Lipofratta! Marchese Braccino! Rosaura! Conte di Bosconero! Monsieur Le Bleu! Don Alvaro di Castiglia! E ancora Lord Runebee! Marionè! Arlecchino! Valentina! Pantalone! Contessa Ermelinda! Capitan Gesmondo! Diamantina! Frangiotto! Corallina! Florindo! Colombina! Brighella! Dalla luce di Madrid, la regia del mondo! Signori miei, cioè che io vi parlerò davvero italiano! Tutto il mondo è paese! E per tutto si sta bene quando sono dei quattrini in tasca e dell'allegria nel cuore! Bravo, collega! Evviva l'allegria! Evviva! Dopo una buona scena, ci vorrebbe qui a fare due chiacchiere? Una bella giovane. Siamo vicini al levar del sole e potremo risparmiare ad andare a letto. Oh, a dormire. Ma che mi dite di quella bella vedova che abbiamo avuto la fortuna di ammirare alla festa di ballo la scorsa notte? Molto propria e civile. Aveva una gravità che rapiva. Appareva una francese. Aveva tutto il brio della mademoiselle di Francia. Certo, ci è che la signora Rosaura è donna di molto garbo, riverita, rispettata da tutti. Allora, viva Madame Rosaura! Evviva! Viva! L'on ne fa rien, che pure le poubon, gutte, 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 gutte compagnon,
vide non severe, nulla ramplerò. Vide non severe, nulla ramplerò. Quando viveva non comandava in casa come voi adesso. Però io allora non osavo metterci il becco. Ero un uomo bestiale. Ma adesso che grazie al cielo me ne sono liberata. Oh, grazie al cielo, eh? Sì, non devo forse ringraziare il cielo che mi ha levato da torno il marito più fastidioso di questo mondo. E prima di prenderlo, che cosa vi pareva di lui? Gli volevo bene. Mi pareva una pasta di zucchero. Non vedevo l'ora di averlo. E poi è diventato un demonio. Diamantina mia, a me mi volete bene? Lo sapete senza che ve lo ridica, caro signor Frangiotto. Pensate che io possa essere un buon marito? Dalla cera ne pare di sì. Ma di me vanoglierete voi presto? Chissà, per ora spero di no. Tocca a voi comportarvi bene. Ma se morissi presto direste anche per me si è ringraziato il cielo? Secondo la vita che mi avrete fatto fare. Facciamo i nostri patti prima. Facciamoli. Prima di tutto? Prima di tutto. Comincio io. Prima di tutto voglio fare a modo mio. A vostro modo? In che? In tutto. In tutto? Sì, in tutto. E io? E voi? A modo mio? Ah, sì che voi tutto? In questo tutto. E per me niente. E per voi tutto. Ma come tutto per me? Se volete tutto far voi. Ma il tutto per me non ha da pregiudicare il tutto per voi. Ah, spiegatevi che io non vi capisco. Oh, siete pur zotico. Tutto per me il maneggio di casa. Tutte per me le chiavi, tutto per me il fare, il disfare, l'andare, lo stare, il tornare, il disporre, il comandare. Per voi? Per me. E per me? E per voi? Tutto il mangiare, il bere, il lavorare. E non altro. E per voi? Tutto il cuore di Diamantina. E Diamantina stessa, tutta, tutta per voi. Per me? Per voi. Tutta. Tuttissima. Sì. Ci fanno innamorare senza scampo e ci fanno sciogliere in brodo con tanto di colpi e dolori. E anche noi, nuvole rive cetti se lasemo travolar e spendemo una fortuna da sponde tocca descendere. E però... Come dice il mio amante gioioso, prendi ogni giorno per noi qualcosa di prezioso. Te lo meriti, qui ti sfruttano da mattina a sera. Baldissera, il mio Baldissera, baldo di giorno e di sera. È grazioso, è ben fatto, amabile, compito. Altro che questo brutto vecchiaccio incancherito! Valentina! Per
il vecchio, eccolo qui! Valentina! Mi chiama 60 volte al dì! Valentina! Si sfiati se vuol, quest'animale! Egli ha da fare un giorno la fin delle cicale! Che tu sia maledetta! Posso cascarti il cuore! Dove sei? Valentina! Eccomi qui, signore! Grido, grido, non sente! Grida, grida e si sfiata! E perché non rispondete? Perché era addormentata! A quest'ora? A quest'ora, sì! Saranno 4 ore più che ho fatto in questa casa a levare la servitù! Ho fatto ripulire le stanze, il suolo, il tetto! Ho fatto spiumacciare le coltrici del letto! Lustrare nella cucina il rame insudiciato! E ho fatto queste mani! Il pane! Ed il bucato! Ma qui non si fa nulla! Qui si fatica invano! Il padron sempre grida! Che vivere inumano! Casa peggiore di questa non vidi in vita mia! L'ho detto 100 volte! Voglio di qui andar via! Ma subito vi scaldate! Mi scaldo con ragione! Non sapea che dormiste! No, non vi è discrezione! Mia cara Valentina, ingrato io non vi sono! Se ho detto quel che ho detto, vi domando perdono! Conosco il vostro merito, vedo il vostro buon cuore, lo so che mi servite con sede e con amore, e un dì... Basta! Per ora di più non posso dire! Dell'attenzione vostra non vi avrete a pentire! Signor, se io non fossi venuta al suo servizio, a quest'ora sarebbe la casa in precipizio! Le sue care nipoti sono 2 testoline che presto ad un tesoro saprebbero dar fine! Altro non hanno in mente che mode e bizzarrie! Se si lasciassero fare, farebbero pazzie! E fan l'amor, signore! E son così petulanti che fino in propria casa fanno venire gli amanti! Gli amanti? Sì, signore! In casa? Così è! Disgraziate insolenti! L'avranno a far con me! Ma voi che cosa fate? Voi non dite niente! Se dico, domandatelo! Grido continuamente! E m'odiano per questo! E hanno protestato di far che voi mi diate prestissimo il commiato! Valentina scacciata! Da che? Chi ha tal potere? A chi potete in questa casa volere e non volere? Il padrone sono io e al diavolo manderei prima di licenziarvi tutti i parenti miei! Il cielo a vostri meriti darà miglior destino! Ma intanto tenete! Vado a donarvi questo bel anellino! A me, signor? Sì, a voi! L'anello, vedete bene! A giovane fanciulla portar non si conviene! E diran se a me lo vedono, quel che di noi dir sogliono! Diran che voi mi amate! Ma che dica quel che vogliono! Oh, sono troppo gelosa di mia reputazione! Ma basta, se non volete... Ma penso che il padrone può regalar, se vuole, la serva impunemente. E la voce del padrone può far tacere la gente. Ah, cosa dicevo anch'io? Volete? Io ve lo do. E per atto d'obbedienza, signore, il prenderò. Ponetevelo in dito! E poi che si dirà? Ponetevelo in dito! Sarà quel che sarà. Sarà quel che sarà. Oh! Tengo l'anello al dito! Oh! Già per me non mi importa di ritrovar marito! Oh! Finché vive il padrone, vuol stare in questo stato! Sì! Oso cercar, non voglio! Sì! Perché l'ho già trovato! Sì, mia Valentina! Basta! Per ora non mi obbligate a dir più di così! Quel che nel cuore io medito, voi lo saprete un dì! Son nelle vostre mani, di me dispor potete. Obbediente figlia, serva fedel mi avrete. Figlia, serva e non altro. E che cos'altro vi aggrada? Ah, per esempio, se mai... Ah! Signor, conviene che io vada. Sento nella cucina strepitare il cuoco, quel che di là succede. Devo vedere un poco. Ma il tempo avrem di discorrere. Ci parlerem stasera.
quest'anel sarà buono per il mio bel bal di sera! Alla fin quando prenderemo de mangiar buoni bocconi, le ne dise non volemo e ne tratta da coglioni. La gafama sì, lo sanno anche i cuglion, trinca, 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 campagna! E vola suo bicere che vola in pieni sal. Bravo cameriere, c'ha proprio un bello spirito quello là, eh? Voi altre ridete di simili scioccherie. In Spagna un camarero per tale impertinenza si sarebbe guadagnato 50 bastonadas. Parola di Don Alvaro di Castiglia. Ma torniamo al nostro proposito. Quella vedova mi sta nel cuore. Io già sospiro per ella. Ehi, vi consiglio non fissarvi troppo in questo pensiero. Con questa signora nella disinvoltura francese, nella gravità spagnola, potranno ottenere qualche cosa, eh? So quel che dico, la conosco io. E credetelo ad un vostro amico. Eppure stanotte... Ehia, stanotte... Ole! Arlecchino! Vieni qui! Lustrissima, cosa comanda la son qui! Conosci Madame Rosaura, cognata di Pantalone dei Bisognosi? La vedova? La conosco! Tieni questo anello! Portalo a Madame Rosaura! Dille che lo manda lei, Lord Runevic! Dille che quell'anello che la notte scorsa è la stessa mi ha ammirato! E dille che questa mattina sarò da lei a bere la cioccolata! Ma signor, la vede ben che... Tieni 6 soldi per te! Obbligatissimo! Ma non diceva per questo? Non vorrei che sia suo cognato della e il signor Pantalone! Va subito o ti farò provare il mio bastone! Come così? Non la si incomoda! Anderò a servirla e farò anche a me quel che fanno quasi tutti i camerieri delle locande! Ruffianerie! Oh, che sciocco! 50 bastonadas! Amici, un poco di riposo, direi, adesso! D'accordo, e mi raccomando, signori, dormire per un momento e correre subito a cavalcare il giorno! Se non ci si trova all'albergo, ci si vede al caffè! Questa mattina forse non mi vedrete! Siete impegnato! Spero di essere da Madame Rosaura anch'io! Questo è impossibile! Ella non riceve nessuno! Addio, signori! Oh, ma guarda come si riscalda il conte! Egli è innamorato più di noi! E forse già gode di quella corrispondenza che noi andiamo cercando! Ma, au revoir, signori! È molto, molto geloso dunque! È italiano! E tanto basta! Sia pur geloso quanto vuole, sia pur Rosaura fedele come una santa, i conti in banca spagnole sanno fare dei gran prodigi. Olè! Well, maybe! Bella! La parola! Oh!
Ehi, un bicchierino al signor Marchese Braccino! Non tanto piccolo il bicchierino! Il Borgogna non è un liquore! Per esprimere un giudizio bisogna averne a sufficienza! Ecco il piatto del signor Cavaliere! Ah, non voglio altro! Ah, grazie! Che pietanza è quella? Uova! A me non piacciono! Signor Marchese, con licenza del signor Cavaliere, assaggi però l'intingoletto. Quello è fatto con le mie mani. Oh, sì, Mirandolina! Ehi, una forchetta, un tovagliolo! Sì, ma portiamoli le sue posate! Signor Cavaliere, adesso con il suo permesso, io vado? Fatemi il piacere, restate ancora un poco! Ma signor Marchese, ho da sbrigare le mie faccende! E poi il signor Cavaliere? Vi contentate se la signora resta ancora un pochino? E che volete da lei? Mirandolina, aspettate! Voglio far sentire a voi un bicchierino del mio vino di Cipro! Un nettare, uno uguale da quando siete al mondo, non l'avete mai provato! E ho piacere che Mirandolina lo assaggi e dica il suo parere! Su, per compiacere il signor Marchese, restate! Il signor Marchese mi dispenserà! Non volete assaggiarlo? Un'altra volta, eccellenza! Oh, su, restate! È un suo ordine? No, ma che ordine? È pura cortesia. Obbedisco. La signora mi vuole compromettere. Oh, che roba! Oh, che intingolo, Mirandolina! Oh, che fragranza! Oh, che sapore! Il marchese sarà geloso che stiate seduta vicino a me. Non mi importa di lui né molto né poco. Nemica degli uomini, anche voi? Sì, come lei lo è delle donne. Ora queste mie nemiche si vanno vendicando di me. Come, signore? Curva, mi sa che voi capite benissimo. Amico, alla vostra salute! Ebbene, che ve ne fare del mio Borgogna? Con vostra buona grazia non vale un granché. Ma dovete sentire il mio vino di Cipro. Ma dov'è questo vino di Cipro? Qui l'ho portato con me. Voglio che ce lo godiamo insieme. Ma attenzione, è di quello. Eccolo! Per quel che vedo, il signor Marchese non vuole che il suo vino ci dia la testa. E questo si beve a gocce come un toccasana. Ehi, i bicchierini! No, sono troppo grandi, non ne avete di più piccoli? Ma portiamoli quei da rosolio! Io credo che basterebbe adorarlo. Caro il mio vinello prezioso, ha davvero un odor che consola. Che nettare! Che ambrosia! Che manna distillata! Che vi pare di questa porcheria? Lavatura di fiaschi. Che ne dite? Che ne dite? Che ne dite? Buono, prezioso direi! Ah, Mirandolina, vi piace? Per quanto mi riguarda, signore, non posso dissimulare. Non mi piace. Lo trovo cattivo. E non posso proprio dire che sia buono. Ammiro chi sa fingere, ma chi sa fingere in una cosa saprà fingere anche nelle altre. Sembra che voglia darmi un rimprovero, non capisco per quale ragione. Mirandolina, voi di questa sorta di vini non ve ne intendete? Vi perdono. Infatti, per esempio, del fazzoletto che vi ho donato, ve ne intendevate e dunque vi è piaciuto. Ma del vin di Cipro proprio non ve ne intendete. Lo sente come si vanta? Io non mi vanterei così di certo. Il di lei vanto sta nel disprezzare le donne. Il vostro? Il vincere tutti gli uomini. Tutti no. Tutti sì. Ehi! Tre bicchierini puliti! No, per me no, grazie. No, certo, non li ho chiesti per voi, signora e cavaliere. Galantuomo, con licenza della vostra padrona, andate dal conte d'Alba Fiorita e ditegli per parte mia, forte, che tutti sentano, che lo prego di assaggiare un goccio del mio vino di Cipro. Come comanda! Questo non li ubriaca, certo! Marchese, voi siete un uomo assai generoso! Io? Senz'altro! E domandatelo a Mirandolina! Oh, certamente! L'ha visto il fazzoletto il cavaliere? No! Non l'ho ancora visto! Lo vedrete! Questo poco
poco di balsamo, me lo salvo per questa sera. Badi che non le faccia male, signor Marchese. Sapete che cosa mi fa male? Che cosa? I vostri begli occhi. Davvero? Cavaliere mio, io sono innamorato di costei. Scusate, di costei, perdutamente. Mi dispiace per voi. E voi non avete mai provato amore per le donne? O se lo provaste, potreste capirmi e compatirmi? Oh, vi compatisco comunque. Io la sposerei. E sono geloso come una bestia. La lascio stare vicino a voi perché so chi siete. Con qualcun altro non lo sopporterei nemmeno per un milione di zecchini. Bene. Ora io vado. Vado a vedere che cosa dice il conte d'Alba Fiorita. Nemmeno per un milione di zecchini! Costui comincia a seccarmi. Mi fate onore. Già. Adesso non dirmi che la cosa ti ha stupito. È delicato, dunque hai capito, non ti scordare che è strettamente confidenziale, mi raccomando, confidenziale, decisamente confidenziale, di te mi fido, ma però francese e sei stata allevata a Parigi, che figura farei io là in mezzo a quelle madame? Signora Rosaura, voi avete dello spirito e chi ha dello spirito in Francia fa la sua figura. Ma in Italia le troverai moltissime più briose di me, pronte di lingua e sciolte di comportamento. Parlate di quelle che in Italia sono chiamate spiritose e che noi invece diremo spiritate. A Parigi piace il brio composto, la disinvoltura con stile, la prontezza corretta, la condotta ben disciplinata. Ma essendo stata tutta la notte al ballo, ho adesso un brutto colore? No, certo, voi siete rossa di natura, di natura, di natura. Ma questo in Francia non basterebbe. Là le donne, per ben figurare in pubblico, devono arrossirsi con i cosmetici. Oh, questo non so se la proverei. Non vi so vedere una giusta ragione. Diciamoci la verità, tra noi esiste una moda tra quelle di noi altre donne che si è regolata dalla ragione. Forse maltrattarci i capelli in tutti i modi, cercando qualche bellezza diversa da loro natura. Forse i vestiti troppo attirati che ci fanno ammalare. Il tormento che infliggiamo alla nostra pelle per sradicare ogni piccolo pelo. Il tremare di freddo l'inverno per la vanità di mostrare quello che spesso starebbe meglio nascosto. E tutte pazzie, signora mia, tutte pazzie. Basta, va là, non sarò certo io la riformatrice del secolo. Come avete detto? Non sarò certo io la riformatrice del secolo. Mettiamoci un po' di rosso, va, per sicurezza. È giusto, signora. Si va dietro alle altre, a fare gli originali non si viene considerati. Anzi, da qua in avanti voglio sfoggiare le mode con un poco più d'attenzione. Sì. E poi trovatevi un giovanotto e rifatevi del tempo perduto. E converrà anche che mi sbrighi. E ditemi la verità,
Avete niente per le mani? Così presto? Son vedova di pochi mesi. No, presto! Le mogli giovani dei mariti vecchi di solito pensano per tempo a trovare quelli che deve loro rasciugare le lacrime. Mi ricordo aver fatto lo stesso anch'io col primo marito. Il conte? Non mi dispiace. Non sarebbe un cattivo partito. Ma è troppo geloso! Beh, è segno che ama davvero! Io vi consiglierei di stare a vedere se vi capita qualcosa di meglio! Chissà! Stanotte, appena ero in casata, avete veramente rifiutato l'anello mandato da quel nobile inglese! Arlecchino me l'ha lasciato vedere! Valeva almeno 300 zecchini! Ma ti pare che una donna civile debba accettare un regalo così, come prima mossa, di notte poi, senza prima un minimo di rispettosi avvicinamenti? Sì, sì, dite bene, su questo voi ne sapete più di me. Oh, se poteste avere un bel francese! Beata voi! E che vantaggio che sarebbe sposare un francese? Godereste tutta la vostra libertà! Senza timore di procurarle la benché minima gelosia, anzi, con la sicurezza che quanto più foste disinvolta, tanto più le piacerete. Bella prospettiva! I mariti francesi sono troppo comodi per le donne. Credete a me, che lo dico ovviamente per l'esperienza. E mia sorella ancora non la si vede, eh? Ehi, la piccola signora Eleonora. La piccola Eleonora. Sarà davanti allo specchio anche lei. Non la finisce mai. Poverina, anche ella ha bisogno di un marito. E bisognerà che glielo troviamo anche a lei. Secondo me dobbiamo trovargliene uno giovane, bello, ricco e generoso. Brava Marionette, da sola non ci sarei mai arrivata, eh? Giovane, bello, ricco e generoso. Dicono che l'amore disinteressato non esiste, ma è solo per paura. Con la garanzia di un cuore caldo, la maggior parte di noi rinuncerebbe a tutto il resto. Datemi una sweet Ritz, io non la voglio dei gioielli di Chanel. Je n'en veux pas. Mio padre mi nega soccorso!
Lui, mio padre, mi vuole vedere schiantato! Guardate a me! Stiamo allegri, non pensiamo a malinconie! Ehi! Guardate, ho finito le calze! Coalina, voi mi fate pietà, oggi non so come ci caveremo la fame, lo capite? Chi è che non capisce come ci caveremo la fame? Ecco qui, ho terminate le calze, le venderò e mangeremo. Non dubitate, mangeremo, staremo allegri. Sì, ci vuole altro che questo a farmi perdere di coraggio. Forza, finché son viva io, non dubitate di niente. Oddio, Coalina, l'amor vostro, la vostra bontà, mi intenerisce dal segno che mi fate piangere. Oh, basta con le debolezze! Stiamo allegri, ho detto! Queste calze mi sono riuscite un poco corte e larghe! E poi sono troppo pesanti per me! Già pensavo di venderle e dunque le venderò! Un giorno poi mi ripagherete di tutto, state tranquillo! Oh, se la vorrà in cielo! E non intendo regalarvi niente, sapete! Tengo nota di tutto! E io vi sposerò! Se lo vorrà il cielo! E se vuole mio padre! E vorrò il salario arretrato fino all'ultimo centesimo! Ma intanto, povera Coalina! Intanto, non sapete pagarmi altro che con dei sospiri, dei lamenti e dei piagnistei? Voglio che stiate allegro! Ve lo dico per l'ultima volta! Se non volete che me ne vada da voi! Non voglio che mi facciate morire di malinconia! Lavorerò, venderò, impegnerò ancora, mi ingegnerò! Ma allegramente, signor padroncino caro! Allegramente! Non siamo morti! Almeno, spero! Forza e coraggio! Alla faccia di chi non ci vuole! Tunci, tutunci, tunci, tutunci, tunci, tutunci, tunci.